questo è quello motore no ma è stupendo stupendo quelle qui faccio andare al crosse in treene a cinquattro guarda ecco ora sto facendo il video però ma chi è quello più grande? ma chi è quello casco davvero? anche i tre Sizinami Maria guarda lì dentro guarda lì oh i saved man Verna Verna Bravo Vediamo se l'ha messo in casa a lente Va tutto inizio Gli vuole nella partita? Era già acceso Ma è troppo setta quella cosa La prima Era già acceso Era già acceso Oh ma l'hai visto? Chi? Il pomodoro Era già acceso Il coso, il pomodoro Ma che fa quello lì? Ma è perché non sa più l'utilità di quello lì Lo fa solo a stelle Garmin Garmin Scophole Los rio Attrazo Cutlo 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 Attrazo Cutlo Contra è già arrivato? no, d'accordo è già arrivato? no, è già arrivato oh, buon terno mi sono cascato mi sono cascato mi sono cascato a nipo? si si, davvero? ah, ma non pateo ma eri lenti creationsi... mi, mi mi siissiconti ora si? avuto screto tensione e lo asceghi che sento perde 전�anche io ti prego facciamolo anch'io i momenti a venire prima desiderino E' fermato! Caccio! Caccio! Oh! Mati che fermati nel mezzo, duro! Colciaco, colciaco! Stai buono! Stai buono, basta! E non va a noi, stanno fermi! Stai buono! Stai buono! Stai buono! O fine alle sede! Ti va a su qui! Vediamo la storia! Voi gli dico che fa un volo! Ah no, la vigna va a su quello! Basista! Vieni su quello, cacca! Io sarei provato la passi! Un osso! Un osso! Un osso! Se un domenio ti ne riesci a accanto un figlio! Che ne hai già accanto un figlio! Non lo sa neanche, non lo sa neanche, deve si metterà in caccia! Ma questo ora io, non qua! Non si dalle ho sentito! Oh, posso andare! E' il fumato! E' il fumato! Ma stai ci va a dire, sto film! Non lo sa neanche! Ti fai suonare! Non lo sa neanche! Ecco, portanelle! Portanelle! Guarda, vengli a te! Boh, posso andare! Caffè! Sto pure alle sede! Sto pure alle sede! Sto pure alle sede! Ehm... Sto pure alle sede! Sto pure alle sede! Ehm... Sto pure alle sede!